Di Sergio Corazzini, La Villa Antica Fontana l'acqua scende, Nel portico, Due leggiadrette eve, Un Don Giovanni sottobraccio prende, Sorridentesi sempre, O se la pioggia vi renda gialle o brutte, O se di notte vi allieti il bacio buono delle stelle, Di frall'edera verde della loggia, O statuette moribonde e rotte, O della villa, dolci sentinelle.